Libro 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 Sedersi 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 Bagnato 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 Nel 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 Visita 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 Viaggio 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 Volere Volere Alto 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 Serrat Serrica Serratura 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 Riso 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 Libro Libro Sedersi Bagnato Bagnato Nel Nel Visita Visita Viaggio Viaggio Volere Volere Alto Alto Serratura Serratura Riso Riso Presto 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 Male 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 Cappello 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 Guarda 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 Serpente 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 presto bisogno bisogno lavaggio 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 selvaggio presto male male cappello cappello guarda guarda serpente serpente destra destra presto presto bisogno lavaggio lavaggio selvaggio patata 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 camicia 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 madre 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 pollo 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 coltello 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 prima colazione Prima colazione. Bollire. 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 Corto. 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 Maiale. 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 Dipingere. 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 Patata. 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 Camicia. Camicia. Madre. Madre. Pollo. Pollo. Coltello. Coltello. Prima colazione. Prima colazione. Pollo. Bollire. Pollo. Cop попa. Magnum. C hello. Coltello. Coppa. Close. Maiale. Maiale. have to yern. Cast fazem. La sombra. Madre. dipingere forte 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 scrivania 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 arrabbiato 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 bene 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 moneta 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 genitori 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 nuvoloso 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 disegnare imparare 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 interruttore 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 forte forte scrivania scrivania arrabbiato arrabbiato bene bene moneta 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 disegnare disegnare imparare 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 interruttore interruttore blu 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 Giallo. Giallo. Sandwich. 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 Sangue. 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 Mucca. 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 Marrone. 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 Sposare. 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 Blu. Blu. Ancora. Ancora. Assetato. Assetato. Cantare. Cantare. Giallo. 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 Sandwich. Sandwich. Sangue. Sangue. Mucca. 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 Marrone. Marrone. Sposare. Sposare. Dispessore. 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 Uovo. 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 Messaggio. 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 Pagminto. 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 Amaro. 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 Cucina. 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 Pregare. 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 Leggere. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Assente. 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 Dispessore. Dispessore. Uovo. Uovo Messaggio Messaggio Pavimento Pavimento Amaro Amaro Cucina Pregare Leggere Leggere Il petto Il petto Assente Assente Piangere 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 Buco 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 Figlia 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 Cucinare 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 Bicicletta Bicicletta Capo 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 Prendere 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 Magro. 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 Piangere. Piangere. Buco. Buco. Figlia. Figlia. Cucinare. Cucinare. Bicicletta. Bicicletta. Capo. Capo. Padre. Padre. Rendere. Rendere. Amore. Amore. Magro. Magro. Fresco. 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 Pensare. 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 Vedere. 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 Posta. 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 Su. Abiti. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Tartaruga. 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 Gomito. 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 Mossa. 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 Fresco. Fresco. Pensare. Pensare. Vedere. Vedere. Posta. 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 Su. Abiti. Abiti. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Tartaruga. Tartaruga. Gomito. Gomito. Mossa. Mossa. Provare. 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 Pollice. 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 Dito. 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 Sia. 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 Punto. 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 Uccidere. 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 Sia. Saltare. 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 Brutto. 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 Dolce. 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 Votazione. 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 Provare. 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 Pollice. Pollice. Dito. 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 Sia. Sia. Punto. Punto. Uccideri. Tutto. Uccidere. Sia. Glute. 232 00. Puraska, Votato. Sia. Puranda. dolce votazione bocca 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 verde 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 in giro in giro in giro in giro aquilone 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 adesso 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 venire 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 aspettare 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 barbiere volpe volpe restare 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 bocca bocca verde verde in giro in giro aquilone aquilone adesso adesso venire venire aspettare aspettare barbiere barbiere volpe volpe restare restare calcio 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 insieme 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 taglio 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 Amico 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 Medico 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 Costa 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 Friggere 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 Vivo Chiedere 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 Calcio Calcio Insieme Insieme Taglio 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 Amico Amico Medico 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 vivere vivo chiedere chiedere aquila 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 ponte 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 cravatta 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 porta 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 rana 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 preoccupazione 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 figlio orso camminare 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 tenere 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 aquila ponte ponte cravatta cravatta porta rana rana preoccupazione preoccupazione figlio figlio orso orso camminare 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 il giro eroe risposta basso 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 giovane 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 caccia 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 foresta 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 pane caccia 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 eroe eroe risposta risposta Basso Basso Giovane Giovane Caccia Caccia Foresta Foresta Pane Pane Tutti e due Tutti e due Righello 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 Rompere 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 Soffio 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 Capire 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 Forchetta Forchetta Colpire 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 Mano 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 Dormire Meno Dormire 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 collo coppia coppia righello rompere soffio capire capire forchetta forchetta colpire colpire mano mano dormire dormire collo collo coppia coppia prendere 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 povero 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dente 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 piccolo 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 piace stivali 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 modificare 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 coniglio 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 prendere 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 povero povero dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata della debole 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 dente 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 piccolo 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 piace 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 stivali stivali modificare modificare coniglio coraggio attraverso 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 borsa sognare sognare giù pepe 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 giardino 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 grigio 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 malato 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 ginocchio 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 angelo mettere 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 attraverso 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 borsa borsa sognare sognare giù giù pepe pepe giardino giardino grigio grigio malato malato ginocchio ginocchio mettere mettere infermiera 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 notare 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 umano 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 leone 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 farfalla farfalla dito del piede dito del piede dito del piede sedia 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 nonno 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 infermiera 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 notare notare umano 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 leone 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 spazzola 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 aula farfalla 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 dito del piede dito del piede sedia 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 nonno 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 facile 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 perdere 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 famiglia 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 Naso. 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 Ridere. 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 Elefante. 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 Lode. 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 Conservare. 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 Trasportare. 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 Formica. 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 Facile. Facile. Perdere. Perdere. Famiglia. Famiglia. Naso. Naso. Ridere. Ridere. Elefante. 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 Trasportare. Formica. Formica. Pagare. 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 Raccontare. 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 Prima. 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 Tesoro. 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 Vendere. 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 Caramella. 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 Indossare. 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 Menzogna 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 Marmellata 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 Pagare Pagare Grido Grido Raccontare Raccontare Prima Prima Tesoro Tesoro Vendere Vendere Caramella Caramella Indossare Indossare Menzogna Menzogna Marmellata Marmellata Studia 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 Pesce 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 Avere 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 Far Sporco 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 terquino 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 gesso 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 dare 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 valle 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 studia studia pesce pesce avere avere trova trova sporco sporco freddo freddo terquino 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 turi per fare cooper dja un suo Valle Femmina A buon mercato A buon mercato A buon mercato Acquistare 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 Stare in piedi Arrivo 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 Pallavolo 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 Pompiere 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 Maiale Affamato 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 Calzini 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 Femmina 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Calzini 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 affamato calzini calzini colore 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 immagine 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 morire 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 capra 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 astuccio arretrato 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 colore colore immagine immagine morire morire capra capra presente presente scusa scusa giocare giocare spiacente spiacente astuccio astuccio arretrato arretrato giacca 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 pranzo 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 passaggio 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 Zucchero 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 Spalla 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 Corpo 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 Seguire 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 Piede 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 Odiare Odiare Giacca Giacca Pranzo Pranzo Passaggio Passaggio Zucchero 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 Spalla Spalla Corso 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 Seguire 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 Piede Piede Odiare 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 Autunno Autunno Topo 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 Cane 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 Tritare Tritare Fabrica Fabbrica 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 Viso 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 Lento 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 Godere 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 Nero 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 Conoscere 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 Topo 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 Cane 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 Tritare Tritare Authentico Di Lello Godere Godere Nero Nero Conoscere Conoscere Insegnante Insegnante Trigione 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 Contare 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 Stomaco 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 Tirare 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 Abbaiare Abbaiare. Lavoro. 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 Fermare. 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 Asciutto. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Fiore. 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 Prigione. Prigione. Contare. Contare. Stomaco. Stomaco. Tirare. Tirare. Abbaiare. Abbaiare. Lavoro. Lavoro. Fermare. Fermare. Asciutto. Dado. Asciutto. Parte inferiore. Parte inferiore. Fiore. Fiore. Dado. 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 Pisello. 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 Costoso. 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 Occhio. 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 Uso. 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 Coraggioso. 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 Guidare. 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 Scrivi. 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 Dentista. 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 Riposo. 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 Dado. Dado. Pisello Pisello Costoso Costoso Occhio Occhio Uso Uso Coraggioso Coraggioso Guidare Guidare Scrivi Scrivi Dentista Dentista Riposo Riposo Zio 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 Indietro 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 Bomba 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 Solo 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 Com'è Nipote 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 Penne Penne pelle pelle pieno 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 gioia gioia raccogliere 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 mangiare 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 zio zio indietro indietro bomba bomba solo solo nipote nipote pelle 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 pieno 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 gioia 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 raccogliere raccogliere mangiare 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 zanzara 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 verdura sorriso, sorridere sorriso, sorridere passo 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 cibo aiuto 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 appena appena ascolta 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 forbici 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 zanzara zanzara verdura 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 sorriso, sorridere sorriso, sorridere passo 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 infornare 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 cibo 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 aiuto aiuto appena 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 ascolta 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 lieto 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 danza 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 aluno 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 veloce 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 Veloce. Dopo. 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 Orgoglio. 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 Cena. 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 Animale. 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 Braccio. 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 Ciotola. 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 Lieto. Lieto. Danza. Danza. Alunno. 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 Veloce. Veloce. Dopo. Orgoglio. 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 Braccio Braccio Ciotola Ciotola Palcoscenico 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 Paura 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 Poliziotto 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 Cavallo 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 Riempire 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 Chiaro Triste Triste Grande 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 Parlare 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 romanzo palcoscenico palcoscenico paura paura poliziotto cavallo riempire chiaro chiaro triste grande grande parlare parlare romanzo romanzo contro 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 program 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 aereo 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 lungo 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 acqua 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 osso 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 aspro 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 ufficiale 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 aereo ma per cancellare contro contro ufficiale che aereo per aereo e che l'esso l'esso Lungo Acqua Acqua Osso Osso Aspro Aspro Orologio Ufficiale Gomma per cancellare Inviare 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 Sopra Sopra Inviare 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 Spingere Inviare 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 Chiamata Chiamata Crescere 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 Fortuna Fortuna Ottenere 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 Inviare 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 Fortuna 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 Ottenere Molto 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 Volare Colla Colla Dietro a Dietro a Dire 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 Latte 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 Hanlagra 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 Ezame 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 Fumo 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 Bella Bella Manzo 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 Volare Volare Colla Colla Dietro a Dietro a Dire. Dire. Latte. Latte. Hanadra. Hanadra. Esame. Esame. Fumo. Fumo. Bella. Bella. Manzo. Manzo. Pazzo. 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 Caldo. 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 Pazzo. Pazzo. Punto. Difficile. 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 Palestra. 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 Delfino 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 Insegnare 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 Bere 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 Finire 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 Orecchio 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 Pazzo Caldo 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 Punto Punto Difficile Difficile Palestra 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 Delfino Delfino Insegnare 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 Bere Beren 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 Finire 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 orecchio orecchio mela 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 segreto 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 grazie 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 viola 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 ventoso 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 vittoria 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 vecchio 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 invita invitare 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 turno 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 orecchio memoria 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 Segreto Grazie Grazie Viola Viola Ventoso Ventoso Vittoria Vittoria Vecchio Vecchio Invitare Invitare Turno Turno Memoria Memoria Enorme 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 Piatto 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 Con tanti Squillare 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 Correre Correre Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Piatto Partire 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 Scarpe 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 Gonna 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 Con tanti Con tanti Squillare Squillare Correre Correre Tempo meteorologico Tempo meteorologico Partire Partire Scarpe Scarpe Gonna Gonna Nonna Nonna Matita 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 Gatto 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 Torre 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 Lezione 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 Pantoloni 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 Catturare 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 pasto guardia guardia muscolo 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 matita matita gatto gatto torre torre lezione lezione pantaloni pantaloni catturare catturare speranza speranza pasto pasto guardia guardia muscolo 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 sp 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 sp